Grazie a tutti. I clienti ben trafanno a cazzotti. Ti si vedi? Di là ci sono tutti i clienti che aspettano. Stanno a mangiare la carbonara che ho fatto io. Piede ne tuoi pure di così te sarderizzi nei baffi. Simpatico tuo amico. Ricorda tutto mio primo amore. Ma che mangiare come me? Di più, di più. E poi facevamo tanto amore, tanto amore. Tu fai tanto amore? Ma battene a fanculo. Grazie. Grazie. Grazie.